Il corteo E' morto, beh? Quello che sto dire Sì, vediamo che c'è il cerebro Infatti bastava far raggiungere prima Il cavaliere, il cavagliuccio Ma quando finisce? Sì, dopo finisce Ma quando deve arrivare il cuore? Siamo l'unice di sopravvisto Gloria alle Padre, al Figlio e allo Spirito Santo Ecco il cuore Santa Rosa, nostra padrona Non è la padrona, è la produttrice Invochiamo Cristo Signore Perchè ci aiuti a servirlo In santità e giustizia Tutti i giorni della nostra vita Ripetiamo insieme Santifiche del tuo popolo, Signore Ah, è vero, sì Vesco Sei stato provando in ogni cosa Per venire sicuramente E' morto E' morto Ecco lì tutti qua La sera del due Ciao Vesco Ma è questo il Vesco, eh? Ciao Vesco E' morto E' morto E' morto Ecco lì No, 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 no Sangra reforzzi E' morto Il tuo papolo. Il tuo papolo, il tuo papolo, il tuo papolo. Il tuo papolo, il tuo papolo.